Questo? Quella era la Junction Qual è? Ah, le poste, le poste Eeeh, è una gazzella quella Porca puttana Cos'è qua? Cos'è? Porca puttana, ce l'è il doppio Occhio, è il doppio Sei, Macro? Ciao, il doppio, neanche col binocolo Diamo al doppio, ciao Sì, ciao Parca troia Sì, ciao Sì, ciao Sì, ciao Sì, ciao Sì, ciao Sì, ciao Guarda qua, il buco Le poste, vai Sì, è un po' più tecnico questo pezzo Vai vai Sì, è un po' più tecnico Settembre, fogliage Porca puttana Dov'è? Porca puttana qua Dov'è? Qua Scusa, Macro Non veleva la linea Come va? Bene, un po' di fogliage Sì, è un po' di fogliage Ah, sì, è un po' di fogliage Oh, ho, ho Porco diesel Chicken line No No, era più stretta Era più stretta Cosa c'è? Il video che mi guardi con l'occhio tecnico Bello, eh? Bello, sì Era meglio fare lockdown per iniziare Ci scaldavamo un po' Hai piegato? No, però sentito una piccola stracciatina È piccante, piccante Dai, dai Andiamo, andiamo Adesso è più fluo Più fluo Sbagliate i freni Io vado, il cazzo è qua Eh, questo Eh, macro Yeah Prossimo giro Porca maggiorca Più fluo, mi diceva Somi Ciao ragazzi Vai Bella long Prossimo giro Prossimo giro Prossimo giro Ho, ho, ho Oh Qua, lì in alta Cos'è qua? Aspetta Ah, scuola Diabba Cinquettia di macro dietro Eccolo ancora con noi Somi Per la quarta volta Che ci aspetta Che panacca Porca troia Oh Lunga Vai, vai Porca bozza Pronto Oh Oh Diabba Mita Oh Oh Dio, ma cazzo c'è sotto? Via Maggio? Arrivo piccante Con piede Oh, la madonna Dio, ma Sigarettina per Somi Macro c'è